Dio s... Madonna... Dio... Aspeta un attimo! Porco Dio! Dio porco! Ceriamo! Porco Dio! Vaffanculo dai, va là! Ma che ho? Dio cane! Prefetto? Mi sa che non mi incazza eh! Tocca ferro! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Testa di cazzo! Dio porco! Dio porco Dio porco! Dio porco! Dio porco! Dio porco Dio! Dio porco Dio! Dio porco Dio! Grazie a tutti.